In occasione della ricorrenza della Virgo Fidelis, la santa patrona dell'Arma dei Carabinieri, è stata celebrata oggi una santa messa officiata da Don Salvatore Falzone, cappellano militare dell'Arma dei Carabinieri della Legione Sicilia, concelebrata da Don Angelo Cerenzia, nuovo parroco del santuario di San Calogero ad Agrigento. La cerimonia si inserisce anche l'80° anniversario della battaglia di Kulkwber e la celebrazione della giornata dell'orfano costituisce un momento di meditazione spirituale per le donne e gli uomini in uniforme della Benemerita. Per quel fatto d'armi alla bandiera dell'Arma fu conferita la seconda medaglia d'oro al valor militare. Oggi celebriamo la nostra patrona, la protettrice di 117.000 carabinieri e in particolare qui in provincia di 1.000 donne e uomini che si occupano del bene comune e che fanno parte di quella che il nostro prefetto ama descrivere come la squadra dello Stato, a protezione dei più deboli, a protezione di chi non ha voce e a tutela del bene. Mi piace oggi ringraziare i nostri concittadini per quello che fanno, standoci vicini, dandoci la forza, spronandoci a fare sempre di più e in questo momento voglio anche dargli una garanzia. L'Arma dei Carabinieri è l'arma della gente, è la vostra arma. Grazie. Oggi si ricordano anche gli orfani. E anche la giornata dell'orfano. Purtroppo l'Arma anche quest'anno ha avuto tantissimi caduti e abbiamo lasciato tante vedove e tantissimi orfani, però l'Arma è anche una grande famiglia, una famiglia che non dimentica, una famiglia che tiene a cuore tutti i suoi figli. Alla celebrazione hanno anche partecipato le autorità provinciali, tra cui il prefetto di Agrigento, Rita Cocciufa, unitamente ai carabinieri in servizio, in congedo, alle loro famiglie e ai parenti delle vittime del dovere. L'occasione è anche servita al nuovo rettore del santuario di San Calogero, Don Angelo Cerenzia, a porgere il saluto dei benvenuti ai presenti, ricordando anche la figura del beato Rosario Livatino. Quale nuovo rettore del santuario di San Calogero, ho la gioia di rivolgere il più cordiale saluto alle autorità che siete presenti e a quanti siete venuti nell'annuale ricordo della patrona dell'Arma dei Carabinieri, la Virgo Fidelis. Quest'anno la fedeltà ci è stata mostrata col suo marchio di sangue attraverso la beatificazione del giudice Livatino. Un invito per tutti noi a sentire la fedeltà ai valori, al dovere come principale primaria della nostra vita a tutti i livelli. In questa preghiera, in questa liturgia chiediamo questo dono di essere fedeli. E poi siete qui nel santuario di San Calogero, siamo qui contrariamente all'abitudine che vi vedevano e ci vedevano nella Basilica dell'Immacolata anche per i motivi delle distinzioni che ben conosciamo. San Calogero ci parla di bellezza, come il martire Livatino ci parla di fedeltà. Calogero, Bentecchi, era così chiamato non perché fosse bello esteriormente, non abbiamo memoria di questo, ma per la bellezza della sua vita dedicata a fare belle le cose, con la carità, l'amore, per creare un mondo più bello e più vero. Ci affidiamo anche a lui in questa